Di Paolo Strocchi, marine tra loro lontane. L'estate ed occidente, brunisce senza sale, le pelli di improbabili fusti di mezza età. Rapiscono, bagnini, gli sguardi immeritevoli di malconce beltà. Vana, aleggia la noia, al refolo stizzito di un vento meridiano che scomoda pigrizie e fruga fra le invidie di ombre a pagamento, tra lo specchiarsi tacito di occhiali che velano contigue anonimie. Qui, al tropico, prevale la sostanza. La vita, quella vera, ci si gioca senza sguardi, si vince senza applausi, talvolta senza biasimo si perde. Professionisti di una inosservata frugalità. In questa scena senza spettatori, i conti non li fai con bocche maldicenti, tra rughe polverose al secco di una spiaggia, ma con l'abbraccio liquido del mare. Grazie. Grazie.